a si congetta una casetta c'è darino un cilino a si guarda a si guarda la smartcard sentite a me si non tenete di ebbè è stato in ritardo a natale regalata la smartcard con unico e presti tempo viaggi un anno e paghi 12 date compralo subito anche tu signora unico gli auguri di natale non li facciamo auguri e buon natale